Non c'è l'audio, non c'è l'audio Se vuoi Vieni così, vieni così Gli amici Dai non ridere Walter, non ridere Giù, giù Ma che bando Ma che bando Ma che bando Io ho capito perché voi Perché noi no Le langhe C'è capito Se a questo assommi una certa quantità di alcol Ma noi non abbiamo bisogno di alcol Non vedi se ci fanno così Vabbè Vado Vai tu Hai visto La mossa Devo andare io là Brava Mariannella Mi chiedi E io l'ho messa in un'altra Vai Ciao Andiamo ai suoi studenti La mettiamo su faccia libro Su faccia libro Per tutti i tuoi studenti Evviva La farina Ti devi poter avvicinare Quell'altro Guarda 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 Stogli questo adesso Lascia la penzoloni E tieni questa corda qua Ciao Vai corri No Mola Mola la corda lì sopra Mola Spingite un po' Cheese per la tappa Vai un po' più là eh Cheese per la tappa No No Cheese Cheese No Allora No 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 Mh Mm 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 Vai Vada Vada Oh Vada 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 Vas Cole la sassolina dietro è arrivato atti libero un saluto un po' quanto luce no aspetta com'era quella dell'algida? non il piacere infinito dai quello è il magnum quello è il magnum un piacere senza fine piano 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 no dovrò mettere la musichetta sto filmando e dovrò mettere la musichetta si eh c'è qualche parola allora Marco dici ti è piaciuto? è stato breve ma intenso grazie grazie